Bene che siamo pronti Giuseppe, siamo pronti! Partiti! E' in vantaggio L'Ame du Deserte davanti a Pasolungo, Argia da Fogliano, Zulu King, Cat Cold, Foncrisi, Magolai, Foli Ballet, Belle Mardale, Palmo Victory. Dopo 300 metri di corsa passa Argia da Fogliano davanti a L'Ame du Deserte, Pasolungo, Cat Cold, Magolai, Foncrisi, Foli Ballet, Palmo Victory e Belle Mardale. All'inizio della curva in leggero vantaggio Argia da Fogliano davanti a Pasolungo, L'Ame du Deserte, Zulu King, Cat Cold, Magolai, poco prima dell'ingresso addirittura Argia da Fogliano e la Pasolungo conducono davanti a Cat Cold e Magolai. I cavalli entrano in dirittura con Pasolungo in vantaggio attaccato all'esterno da Magolai. A centropista Oli Ballet con più all'esterno Cat Cold. Passa Oli Ballet davanti a Cat Cold. I Magolai e Pasolungo in leggero vantaggio Oli Ballet davanti a Cat Cold e i Magolai. Si avvantaggia Oli Ballet davanti a Cat Cold, i Magolai e Zulu King. Imbattibile Giuseppe, era imbattibile. Imbattibile Giuseppe,